Buongiorno, bentornati e benvenuti a tutti. Oggi vi voglio parlare della frazione di bici dell'Ironman 70.3 di Cervia. Per chi non conoscesse che cosa significa fare un Ironman 70.3, 1,9 km a nuoto, 90 km in bici, mezza maratona finale. Con l'esperienza fatta l'anno scorso e avendo chiesto anche in giro un po' di consigli, ho capito tutta una serie di cose che l'anno scorso ovviamente non sapevo. La prima parte, per uscire da Cervia, cercherò di andare piano, stare all'occhio, insomma riscaldarmi un po', prendere confidenza con il mezzo. Normalmente è che per tutta la parte di andata c'è il vento a favore, quindi conviene probabilmente tirare in questa parte. Sono ben 40 km fino alla salita di Bertinoro, dove fondamentalmente c'è quasi sempre vento a favore. Detto questo, poi c'è salita e discesa. Io consiglio a chi ha la gamba di provare in salita, perché no, la salita non dura tantissimo, con un tratto pendente veramente corto, quindi si tratta di 1-2 km di salita con 5, 6, 700 metri al massimo di salita un po' più pesante. Ho visto parecchi entrare in difficoltà l'anno scorso in questa parte della gara. Io ne ho approfittato, invece ho dato una bella tirata e ho superato un bel po' di persone. La parte di discesa, devo dire, è un po' pericolosa, quindi tirare forte in discesa potrebbe mettere a rischio, diciamo, tutta la gara. Quindi il mio consiglio è sì, andare forte in discesa, ma insomma non è il momento ideale per rischiare e magari cadere e farsi male. Quindi la discesa tenterò di non andare troppo forte, anche se a me piace andare molto forte in discesa. In salita e in discesa non c'è la regola del drop, per cui non si rischiano penalità. Questa è una cosa molto importante, perché così in salita, sia in salita che in discesa, si può superare agevolmente. Il ritorno invece, come è fatto il ritorno? Ci sono alcuni tratti in cui il vento inizia a essere contrario, quindi soprattutto gli ultimi 10-15 km c'è molto vento contrario, molto forte, per cui in quella parte cercherò invece di riposarmi, di integrare, mangiare qualcosina, bere tutto il possibile, tutto quello che mi è avanzato, diciamo, che mi sono portato nella frazione di bici, e quindi do fondo, diciamo, alle riserve che mi sono rimaste. Dal punto di vista invece dell'integrazione, ecco, quest'anno oltre ai gel proverò a portarmi anche un po' di cibo solido. Saranno probabilmente delle barrette, anche per spezzare un po' il ciclo di assunzione di questi gel che l'anno scorso mi aveva leggermente disgustato verso la fine. Nell'ultimo tratto, negli ultimi 15 km, mangerò una barretta che sicuramente digerirò in maniera molto rapida nei 15 km che mi separano dalla frazione di corsa. In questo modo avrò assunto un po' di cibo solido che mi darà un po' la carica più lentamente rispetto a un gel. Avrò zuccheri più a disposizione con più calma, che spero mi diano una mano a ripartire poi nella frazione di corsa. Ecco, con l'esperienza che ho fatto lo scorso anno, quest'anno ho leggermente cambiato quindi la mia strategia. Prenderò sempre 2 gel ogni ora, quindi un gel ogni 30 minuti, per arrivare circa a un quantitativo di 80 grammi di carboidrati per ora. L'altra cosa che farò, aggiungerò anche dei sali minerali nella borraccia, cosa che l'anno scorso non avevo fatto, pensando che fosse sufficiente reintegrarli con i Gatorade durante la frazione di corsa. Invece ho visto che non è così, il body era completamente pieno di sali, quindi durante la frazione di bici ho perso tantissimi sali. Quindi in una delle 2 borracce metterò dell'integrazione di sali minerali, addizionerò al prodotto commerciale che contiene saccarosio come primo elemento e poi anche i sali minerali, addizionerò altri sali minerali che compro a parte. Questa è la strategia di gara completamente rivista rispetto all'anno scorso, e in più ovviamente quest'anno la frazione di bici la farò con la mia nuova Canyon iRod, che non vedo l'ora di utilizzare in gara. Dai test che ho fatto più o meno ho recuperato una trentina di watt, quindi mi aspetto di fare qualcosa sicuramente di meglio rispetto sia a Jesolo sia a Cervia dell'anno scorso. Speravo di fare un buon piazzamento, ma ho visto che ci sono questi super campioni che vogliono andarsi a prendere lo slot per il World Championship che si terrà a Marbella, quindi ci sarà da combattere per fare una buona posizione. Vabbè, motivo in più per dare il massimo, motivo in più per divertirsi e
sarà sicuramente una grande bella sfida, una gran bella gara, per cui vi consiglio di continuare a guardare questi video. Adesso sarò sempre più dentro alla preparazione dell'Ironman 70.3 di Cervia, quindi ci saranno un sacco di consigli, un sacco di cose utili. Siccome ho già fatto l'anno scorso questa gara, cercherò di darvi tutte le informazioni che sono in mio possesso, per cui magari qualcuno di voi vuole fare Cervia o già si è iscritto e non l'ha mai fatta, e spero di darvi qualche informazione utile. Per oggi è tutto, intanto vi ringrazio. Se siete arrivati fino a qua immagino che il video vi sia piaciuto, per cui vi chiedo se cortesemente mi lasciate un like, iscrivetevi al canale se non l'avete fatto e attivate la campanellina, così quando i video miei saranno pubblicati vi arriva una notifica e non dovete fare altro che guardarli. Grazie, per voi è un semplice click, per me significa tantissimo far crescere la community, far crescere il canale. Grazie, alla prossima!